Ma dimmi un po' l'obiettivo è il parcheggio o qualcos'altro? No, l'obiettivo è il parcheggio, l'obiettivo è arrivare in cima... Nice! Non quella alta eh, vedi quella casa col tetto a punta che sembra un tetto fatto a Cervino, come il Cervino esatto quello lì. Dove stiamo andando? Non mi ricordo mai anch'io come si chiama. La montagna del Tuplegone. Ah, è giusto vero, è bravo. Quello è il Monte Bianco, no Della? Si chiama Tuplegone. Tuplegone mountains. Tuplegone. Tuplegone. Siamo arrivati al pranzo. Al pranzo c'è. La nostra passeggiatina riprende dopo un breve pranzo. Io mi sono concesso una bella crostata con panna che mi salverà la vita domani, non l'ha mangiata. Sì, non l'ha mangiata male. Noi, non l'ha mangiata. Quanta è? Sei ci? O se te ha? Credo che vedo i dati vedi. È bello! Io non to'am. Vedi quelli vedi? Vedi quelli vedi? Sì, non ci sono le montagne. Io ho acquistato con i miei occhi. Vedi... C'è una montagna. Questa è una montagna. Ci sono in sto giornale. Abbiamo perso la traccia. Per Fistek drop On Materon It's free We can go now We can go now Go On Salend Il morale della squadra Si è iniziato a vacillare Qua le previsioni meteo Non promettono nulla di buono Quelle nuvole si muovono così Perché le piace Ma c'è un pochino di venticello Tra un po' torniamo a Cervinio Nella del dubbio si è messo a mangiare Guida Tommy Su TripAdvisor Ha detto che se continui fino in cima Poi c'è il bibio Perché poi scende Ormai non ha più senso Trovare il piede Vengiudi lì Che ti vai male Bella la corda C'è il momento social Ma non è mosso Insanata di fata Buon impatto Sì Si Di Sì Grazie a tutti Svegliamoci tutti! Maremma! Svegliamoci! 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 Guarda la croce! Porco te! Ragazzi! Da qua si vede la croce! Manca poco! Da qua si vede la croce! Svegliamoci! Svegliamoci! Una foto davanti di me! Non ho visto che erano venuti! Non ho visto che erano venuti! Non ho visto che erano venuti! Ma... Sono venuti? No, non sono venuti! Svegliamoci! Sì, ho visto! Svegliamoci! Svegliamoci! Quando il gioco si fa duro! Svegliamoci! Tara! Svegliamoci! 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 Ili bella! Questa詞! Noi, noi, noi Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione E' finita E dopo la corda della sveglia c'è la corda della buonanotte Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Della Mati Ben arrivata Adesso attendiamo aggiornamenti per vedere quando arrivano le prossime squadre Ma vi sembra l'ora di arrivare la macchina E' sta muerto Grazie per la visione